Ho sceso, dandoti il braccio almeno un milione di scale, e ora che non ci sei è vuoto ad ogni gradino. Anche così è stato breve il nostro lungo viaggio. Il mio dura tutt'ora, nel più mi occorrono le coincidenze, le prenotazioni, le trappole, gli scorni di chi crede che la realtà sia quella che si vede. Ho sceso migliori di scale, dandoti il braccio. Non sa perché, forse, con quattro occhi si vede di più. Con te le ho scese, perché sapevo che di le due, le sue vere pupille, sebbene tanto offuscate, erano le tue. Grazie.